Mamma mia. Questo è molto piacevole. Sempre morbida. Un po' leggermente. La testa da quella parte. Flashback. What? Momento. Qui c'è un'evidente situazione di disagio, no? Vieni seduto per piacere, Barbara. Qui, di fronte a me. Così? Sì. Prendi tutte e due le braccia, mantieni le dritte, le dita forti verso l'esterno, così. Non mi fare vincere mentre cerco di avvicinarle, non mi fare vincere. Ok. Tieni forti le dita, bravissimo. Non mi fare vincere mentre cerco di aprirle, vai. Ottimo. Spingi in basso. Forte, qua non c'è tanta forza, spingiamo in alto, ok, mantieni così, spingi in alto, super, ok. Allora, questa è una compressione, insomma, di questo tratto qui, infatti è il motivo per il quale hai questi mal di collo, va bene, giù la testa, spingi in basso la testa, qui andiamo molto bene, ok. Solo uno stimolo, ok? Ok. Ritestiamo quei muscoli che erano deboli, spingi in basso sono super forti, vedi la differenza? Sì. Mettiti a pancia in su. La testa da quella parte. Sì, la testa qui, grazie. Benissimo. Allora, andiamo a liberare un po'. Dammi un attimo la testa, un attimo, così togliamo un po' i capelli. Ok, giù. Ok. Allora, sentirai un piccolissimo click, totalmente indolore. Guarda solo con gli occhi a destra, guarda a sinistra. Eccolo là. Mamma mia. Guarda a sinistra, guarda a destra. Ecco fatto, va bene? Morbida. 1, 2, prendi qui, fammi entrare qui, morbida. Ecco fatto. Dall'altro lato, per favore, faccio tutto io. Questo va qui, questo va qui. Sempre morbida. Morbida, respira, butta l'aria. Ecco fatto, bravissima. Che paura. Dovete cominciare ad avere un po' di paura. Spingiamo in alto. Spingi tutta la gamba in alto, forte. Ok. Questa così, spingi in alto. Forte, no, abbastanza bene. Vieni a pancia in giù, per favore. Vado. Le braccia? Davanti, guarda, così. Perfetto.
Fai un bel respirone, butta l'aria, rilassa, rilassa. Ecco, fatto, bravissimo. Rilassati completamente. Ok, molla, molla. Vieni sul fianco verso di me, di qua, fianco sinistro. Mantieni in questa posizione, questo a me, questo a me, questo a me. Tieni le mani forti qui, resto morbido. Morbido. Dall'altro lato cortesemente. Mantieni così. Perfetto, pancia in su. Dai, capelli per favore. Capelli. Sì. Così. Solleva la testa per favore. Attenzione. Eccoci qua. Morbida, non ti preoccupare, è soltanto una trazione cervicale. Morbida. Ti dà fastidio così? Alla faccia? No? Un po' leggermente. Così meglio? Sì. Respira. Butta l'aria. Respira. Rilassa completamente il collo appena butti l'aria e io tirerò leggermente più forte. Adesso, morbida. Ecco fatto. Bravissimo. Lascia. Vieni cortesemente in piedi, piano piano. Vieni pure e girati verso di là, grazie. Adesso questa gira meravigliosamente, vedi? Ci mettiamo a pancia in su soltanto un secondo ancora. Uno e due, mantieni le braccia e le mani forti così. Ok. Mi dai la testa, dammi la testa proprio, lascia morbida, fai un bel respirone, rilassati e butta fuori l'aria. Ecco fatto. Vieni per favore di nuovo in piedi. Perfetto. Questo è molto piacevole. Sì, grazie.
Ok. Benissimo, ottimo. Vieni pure in piedi. Veramente perfetta. Girati verso di là. Adesso spalle e cervicale sono molto molto ben rilassate. Sì. E anche, vedi, la zona lombare che era un pochino più tesa. Va bene? Sì, sì, li sento più La senti morbidi. subito? Sì, sì. Girati pure, grazie. Grazie per aver scelto il mio studio e al prossimo video. Grazie a te.